Segna nel passo, blocco, al, blocco, il, marcia. Segna il passo, pro, al, riposo. Gruppo personale specializzato A, piloti, tecnici operatori, mitraglieri di bordo e antincendio. Corpo di formazione con ufficiali e graduati non specializzati AVE del 21° gruppo squadroni AVE Orsa Maggiore. Comandante del 21° gruppo squadroni AVE Orsa Maggiore, tenente colonnello della Marina Tesoro, assume comando dello schieramento. Onori al comandante del 21° gruppo squadroni Orsa Maggiore, tenente colonnello Gianmaria Cianciolo. Orsa Maggiore, via! Riposo! Avverrà ora l'ingresso dei medaglieri dei tabali delle associazioni combattentistiche ed ARMA. Che, accompagnato dal comandante di gruppo subentrante, tenente colonnello Francesco Persichetti, passerà in rassegna il gruppo. Ventunesimo Orsa Maggiore, pronto per la rassegna. Verranno ora resi gli onori a tutti i caduti del 21° gruppo squadroni Aves Orsa Maggiore con la deposizione di una corona. 21esimo Orsa Maggiore, attenti! Present up!
21esimo, via! Oso! Il tenente colonnello Cianciolo, comandante di gruppo accedente, pronuncerà un breve discorso. Signor Sindaco di Ermas, autorità civili, militari, gentili ospiti, a tutti voi il più caloroso e sentito ringraziamento per aver voluto onorare con la vostra presenza questo giorno particolare. La vostra partecipazione è un chiaro segno di genuina vicinanza al XXI, che ho l'onore di comandare da più di 2 anni. Consentitemi di indirizzare un sentito saluto per la loro speciale presenza ai soci della sezione ANAE, memoria storica del nostro glorioso reparto, e al gonfalone della città di Ermas. Vorrei rivolgere il mio più sincero ringraziamento a tutti voi, uomini e donne del XXI. A voi baschi azzurri rivolgo la mia più viva e sentita ammirazione per l'importante lavoro svolto durante il mio comando. Con oggi, al termine di questa breve cerimonia, terminerò una lunga esperienza, umana e professionale. La terminerò lasciando l'aviazione dell'esercito, con la quale sono legato da oltre 30 anni, e ho la fortuna di farlo al comando di una unità storica dell'aviazione dell'esercito come è appunto il 21esimo Orsa Maggiore. Unità legata a doppio filo a questa splendida terra sin dal lontano 1962. È stato un periodo intenso e nel contempo molto impegnativo, denso di soddisfazione per noi tutti, che ha consentito al gruppo di essere indicato quale esempio positivo in diverse occasioni. In questi 2 anni gli impegni sono stati molte le attività, tante sono state quelle addestrative ed operative nelle quali siamo stati coinvolti in prima linea, a volte direttamente, a volte a supporto degli altri reparti della Forza Armata, sull'isola e su tutto il territorio nazionale. Il nostro impegno è stato non solo in teatro nazionale ma anche all'estero. Siamo sempre pronti a fornire supporto all'operazione Libano e nazionale in strade sicure. Il nostro costante impegno è le 24 ore al giorno di servizio di prontezza e di allarme. E quest'anno, come sempre, d'altronde, siamo stati anche numerosamente volte impegnati nell'attività a favore delle campagne antincendio boschiva della regione Sardegna. A voi boschi azzurri del 21esimo gruppo il merito dei successi che il gruppo stesso ha raccolto. Avete mostrato una solida motivazione, senso del dovere e ferrea determinazione, una determinazione che deriva dalla consapevolezza della scelta che tutti noi abbiamo fatto nell'essere qui per servire il nostro paese vestendo l'uniforme, indossando il basco azzurro fino a sacrificare noi stessi per il bene altrui. A voi, custodi di valori profondi e genuini, va il mio più sincero bravo. Lascio il comando con serenità di chi ce l'ha messa tutta, con la piena convinzione di averci creduto fino in fondo sempre. A te Francesco, che ho piacere di conoscerti da diverso tempo, va il mio più sincero in bocca al lupo, con l'augurio di un periodo ricco di soddisfazioni, con la certezza di lasciarti in eredità un gruppo funzionante, composto da personale serio, preparato e ben motivato. Non posso concludere se non ringraziando la mia famiglia, che mi è stata molto vicina, ma soprattutto mia moglie Paola, che da anni mi supporta e mi ha permesso di raccogliere grandissime soddisfazioni. È solo grazie a te che io ci sono potuto riuscire. Nell'accomatarmi dedico l'ultimo dei 30 pensieri accaduti del XXI, che abbiamo voluto ricordare con la deposizione di una corona i caduti non solo dell'esercito, ma specialmente la lezione dell'esercito, che per noi sono un sacrificio e sono uno stimolo giornaliero al nostro operare. A voi tutti i baschi azzurri del 21esimo gruppo Orsa Maggiore va il mio più sentito e affettuoso augurio di sempre maggior fortuna. Essere stato il vostro comandante è stato per me un grandissimo onore, un ricordo che porterò con orgoglio sempre con me. Non vi dimenticherò mai. Viva il 21esimo, viva l'aviazione dell'esercito, viva la Sardegna, viva l'Italia. Avverrà ora
passaggio di consegne tra il comandante cedente che pronuncerà la formula di rito ed il comandante subentrante. Ufficiali, sottufficiali, graduati e militari di truppa del 21° gruppo squadroni Orsa Maggiore, in nome del Capo dello Stato, voi riconoscerete il tenente colonnello Francesco Persichetti quale vostro comandante. 21°, attenti! Presentate! Bianco, ehi, su! Il comandante del secondo reggimento A Vestirio, colonnello Luigi Sambin, pronuncerà una breve allocuzione. Autorità religiose, civili e militari, gentili ospiti, il 21° Gruppo Aviazione dell'Esercito chiude oggi un capitolo importante, un altro capitolo importante della sua storia e devo dire che l'emozione che in qualche modo il tenente colonnello Cianciolo ha lasciato trasparire nel suo discorso e che sono certo pervade per altri versi anche il colonnello Persichetti è una testimonianza importante di come affrontiamo da comandanti il nostro lavoro, come affrontate voi, nostri dipendenti e militari, il nostro lavoro. Desidero innanzitutto ringraziare comunque tutti i convenuti per l'affettuosa partecipazione a questa breve cerimonia. La loro gradita presenza testimonia lo stretto legame che unisce ormai da oltre 40 anni il reparto alla città di Cagliari, ad Elmas in particolare e da tutta la Sardegna. Nel corso di questi ultimi 2 anni, sotto il comando del tenente colonnello Gianmaria Cianciolo, voi, uomini e donne del 21°, avete continuato, nonostante gli innumerevoli impegni, a garantire il pregevole supporto alla popolazione ed alle istituzioni dell'isola, nonché a tutti i reparti di tutte le forze armate che, comunque nell'Orsa Maggiore, hanno trovato sempre un sicuro appoggio e punto di riferimento. Mi riferisco in particolare al supporto logistico che viene fornito in ogni attività di diversa natura addestrativa o operativa, al determinante contributo che è assicurato nell'ambito dell'operazione Pasubio e non ultimo al prezioso concorso che viene dato nell'ambito della campagna antincendi boschivi, particolarmente intensa in quest'anno. Da qualche mese a questa parte, inoltre, il 21° Orsa Maggiore ha iniziato a cambiare la veste della sua flotta. Dopo diversi anni sul glorioso e sempre affidabile 205, poco tempo fa è stato assegnato infatti il primo AB 412. La transizione alla nuova linea di volo, che si dovrà comunque completare entro la fine di quest'anno, evidenzia l'importanza che questo reparto continua a ricoprire sia nei programmi dell'aviazione dell'esercito e più in generale della forza armata. Questa è la vostra prossima sfida, il cui traguardo è molto vicino. Pur consapevole delle difficoltà e del fatto che la maggior parte di voi ha già parecchi anni di servizio, sono certo
che ognuno di voi saprà affrontare anche questo nuovo stimolo con l'impegno, la competenza e l'entusiasmo che sempre contraddistinguono questa unità, in ogni momento. A Gianmaria, al tenente colonnello Cianciolo, esprimo la mia più sincera gratitudine per l'ottimo lavoro svolto nel suo periodo di comando, con i migliori auspici per il proseguo della sua carriera e per il ricongiungimento alla sua famiglia. Al comandante subentrante Francesco, il tenente colonnello Persichetti, che ormai è già erede delle gloriose tradizioni del XXI, auguro di proseguire sulla rotta ben tracciata dal suo predecessore, sempre verso migliori fortune ed ulteriori traguardi. Infine rivolgo il mio più sentito pensiero ai nostri caduti, il cui sacrificio possa continuamente essere d'esempio per tutti noi. Viva il 21° Orsa Maggiore, viva l'Esercito, viva l'Italia! Lettura della preghiera della versione dell'Esercito. 21esimo. Signore della terra, del mare e del cielo, noi uomini dell'aviazione dell'esercito, a te rivolgiamo fiduciosi l'adorante e filiale preghiera. Me dici noi quando, con slancio generoso, ci leviamo in volo nell'immensità del cielo. Dai sapienza alla nostra mente e guidaci nel nostro operare. Proteggici quando, in spirito di servizio, affrontiamo con consapevolezza il rischio per aiutare i fratelli in necessità e pericolo. Benedici, o Signore, per intercessione di Maria Vergine Lauretana, l'Italia, le famiglie di figli che attendono il nostro ritorno. Accogli nel tuo regno di giustizia e di pace i baschi azzurri caduti per la patria. Amen. Su. Verranno ora resi gli onori al comandante del secondo reggimento Ave Stirio, colonnello Luigi Sandini, che, accompagnato dal comandante di gruppo uscente, tenente colonnello Cianciolo, lascerà il luogo della cerimonia. Ventunesimo. Presentato. Onori al comandante del secondo reggimento Ave Stirio. Avverrà il deflusso del gonfalone della città di Rennes. Defluiscono ora i medaglieri e i labari delle associazioni combattentistiche ed ALLA.
colonnello Francesco Persichetti. 21° gruppo, attenti! Presentato! Onori al comandante del 21° gruppo, tenente colonnello Francesco Persichetti. Gruppo, riposo. Gentili ospiti, la cerimonia è terminata. Il 21° gruppo è grato a tutti per la partecipazione alla cerimonia.